Sì, è Platero, il protagonista, un somarello quieto, silenzioso, saggio, ma di una saggezza che sembra la natura abbia concesso solo agli animali della sua specie. È anche fortunato perché non deve andare di buon mattino come tutti e tanti asinelli lungo le stradicciole scoscesi che portano ai campi, carico dei prodotti della terra. No, no, Platero, il nostro protagonista, ha una bella stalla tutta per lui, salvo l'angolino per la capretta, perché Platero ha un padroncino abbastanza ricco da far di lui più che il suo servitore, il suo compagno, il suo confidente, senza parole. Trotterellando sul somarello di nome Platero, il signorino percorre le vallette fiorite, attraversa prati, viventi, ascolta la voce dei ruscelli. Insomma, Platero strano, nome per un somarello. Nella lingua di Moghero vuol dire argentato, come se il manto dell'umile bestiola fosse assai più bello e pregiato di quel bigio che ha dato il nome a tanti suoi simili. Platero è quindi un nome simbolo, come dire qualche cosa che vale, perché plata è l'argento, ma anche il denaro, e vale perché egli silenziosamente diventa il maestro del suo padroncino, gli insegna quel che i libri a volte purtroppo non insegnano: la vita, il dolore, la gioia, la natura, l'amore per le creature di Dio, tutte, nessuna esclusa, piante, animali, persone. Ora, beh, questo libricino, guardate qui, eccolo, sì, è stato scritto, non so io per chi, ma sì, è destinato ai fanciulli. Non li tolgo, né gli aggiungo una virgola, ed è bene che sia così. Dovunque siano fanciulli, ivi esiste una età dell'oro. A questa età dell'oro va il cuore mio. Il poeta Gimenez. Platero. Platero è piccolo, peloso, dolce, tanto soffice a toccarlo che sembra fatto di ovatta e senza ossa. Solo il riflesso dei suoi occhi è duro, come frammenti di cristallo nero. Lo lascia sciolto e se ne va per il prato e accarezza col muso tiepido, toccandoli appena i piccoli fiori rosa, celesti, gialli. Lo chiamo dolcemente Platero e viene a me con un allegro trotterello e sembra che ride e un non so che di lusingato. Mangia tutto quello che gli do. Gli piacciono le arance, i mandarini, l'uva moscatella, quella di grappa, i fichi progiotti e quella con la goccia cristallina di miele. Che buono! Ebbene, affettuoso come un bambino, come una bambina.
come una pietra. Quando cavalcando la domenica per le strade di periferia, i contadini vestiti a nuovo e compiaciuti si fermano a guardarlo, dicono: è fatto d'acciaio. Sì, d'acciaio. È fatto d'acciaio e anche d'argento, come la luna. Amicizia. Noi ci intendiamo alla perfezione. Io lo lascio andare dove vuole lui e lui mi porta sempre dove voglio io. Sa, Platero, che arrivati al pino della corona mi piace accostarmi al tronco, toccarlo e guardare il cielo che filtra tra l'enorme verde chioma. Sa che mi delizia quel piccolo sentiero che va fra i cespugli alla fonte vecchia, che per me è una festa. Vedere il fiume dalla collina dei pini che mi fanno evocare classiche immagini di luoghi favolosi. Se mi addormento sicuro su di lui, al risveglio sempre davanti meravigliosi scenari. Io tratto Platero come fosse un bambino. Se il cammino si fa aspro e il mio viso più gravoso, io scendo dal suo corso e lo alleggerisco. Lo bacio, scherzo con lui, lo faccio arrabbiare, ma comprende che gli voglio bene e non mi porta mai rancore. È tanto uguale a me che sono arrivato a credere che sogni i miei stessi sogni. Ah, che fluvi, che splendori, quali dolci albe si gustano in ascolto. In un mio dormiveglia mattutino mi disturba un indiavolato cicareccio di bambini e non riesco più a dormire. Mi butto giù dal letto per la disperazione. Guardando fuori verso la campagna dalla finestra aperta scopro che a fare tanto chiasso sono gli uccelli. Esco nell'orto e ringrazio il nostro Signore per la bella giornata azzurra. C'è un libero concerto di ali e di becchi senza fine. La rondinella capricciosa innalza il suo canto sull'orlo del pozzo. Fischia il merlo su un'arancia caduta rossa rossa lì per terra come il fuoco. E poi il rigogolo bisbiglia di cespuglio in cespuglio. Il verdone ride con risate, ora lunghe, ora brevi, sulla cima dell'eucalipto. E infine sul pino grande i passeri discutono.
spassionatamente. Che bella mattinata, il sole pone sulla terra la sua allegria d'oro e d'argento. Le farfalle da 100 colori giocano da tutte le parti sui fiori, per la casa ora dentro e ora fuori, e poi se ne vanno finalmente alla sorgente dappertutto, sbocciano tutto lì in un fermento di vita nuova e sana. Pare di stare dentro un grande alveolo di luce, come fosse l'interno di un'immensa e calda rosa accesa. Il pazzo. Vestito a lutto, con una barba alla Nazarena, nel mio piccolo sombrero nero devo avere uno strano aspetto, mentre sto cavalcando la morbida schiena di Platero. Quando arrivo alla vigna e passo le ultime strade bianche di carce e assolate, i bambini gitani unti, zazzeruti con la pancia fuori dei loro cenci, verdi, rossi e gialli, per la stessa strada ci corrono dietro, lì strillando sguaiatamente. Il pazzo, il pazzo, il pazzo. Finalmente ora c'è il verde campo, fronte al cielo immenso e puro acceso da un indaco vivissimo. I miei occhi tanto lontani dai miei orecchi si aprono nella quiete e si riempiono di codesta pace senza nome. Che armoniosa, divina serenità si estende infinita all'orizzonte. E restano là, per le ali assolate, gli acuti strilli finemente velati, spezzettati, ansanti, confusi. Il pazzo. Il pazzo. Per amarti ho ceduto il mio cuore al destino. Non potrai più liberarmi, non potrò più liberarmi dal destino dell'amore. Dal paese in festa, tutto illuminato di rosso, giungono note di malinconici balzi. Sull'onda di un vento leggero e dolce la luna tramonta gialla, sonnolenta, sopra il fiume. La campagna è deserta, sola con i suoi alberi, le loro ombre. Si sente il canto intermittente
un grillo, la conversazione sonnambula, le acque nascoste. Platero dal suo angolo solitario della stalla raglia tristemente. La capra si sveglia, la sua campanella emette un suono convulso, poi subito tace, lontano un altro asino raglia, e poi un altro e un altro ancora laggiù verso Valle Puelo. E insieme un cane appaia. La notte è tanto chiara, alla luce rossa, oscillante di una lampada, un uomo solitario. Chi? Io? No. Io, nell'odorosa penombra, celeste, tremolante, figlia della notte, dei lillà, del vento e della luna, ascolto solo il battito del mio cuore solitario. Ti bacerò nel buio senza che il mio corpo tocchi il tuo corpo. Abbasserò le tende che neanche la nebbia entri dal cielo, che nella notte assoluta di tutto esista solo nuovo mondo, il mio